Non avria Ulisse o qualunqu'altro mai più accorto fu, da quel divino aspetto pien di grazie ed onore di rispetto, sperato quali sento affanni e guai. Pur amor, coi begli occhi tu fattai, tal piaga dentro al mio innocente petto, di cibo e di calor già a tuo ricetto, che rimedio non v'è se tu non l'hai. O sorte dura che mi fa esser quale punta ad un scorpio e domandare il paro contro il velen dallo stesso animale. Chieggio lì sol lancida questa noia, non estingua il desir a me, sì caro, che mancar non potrà chi non mi muoia. Grazie. Grazie. Grazie.